ehhh che se ne dovresti ha un parlametto ha un tanto amico c'è un po' è finita è finita però è finita ma non non pensare che è chiesto è attenta che si cade no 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 dai no Giulia ti è venuto a far grosso ma questo ha fuoco? e lo ha fatto? ma che non puoi costellare? come le dava a morire? eh? eita! suonare! suonare! eita! eita! pregi! pregi! suonare! oh! superfaffo! máximo! Massimo! Kaimsa! oxussi Bregi! R originei- A constru shafts Massimo! Teach him a pit Que drive They made a pit Grazie.